Il sabonese, dai ragazzi Il sabonese è una lingua per tutti Beri neri, beri, gialli, iberi e brutti E faccio le banane, ma la testa rinonda E' pronunciata O in maniera rotonda Avicina le razze, che è il signore E dove cade l'aceto, non c'è nemmeno problemi Se fanno sabonese e la cosa funziona Ti viene da pesare, tutto buono e sabona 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 Ti viene da pesare Ragazzi, il concetto base, dai Bravi Sento i ciolli che battono l'altro Molto bene, molto bene ragazzi Spuma pure, spuma Grazie mille